Giuseppe! Mary! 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 Mary, come c'è? Aspetta, aspetta. Io so perché piangi. Perché bisogna ricreare l'atmosfera natalizia. A Christmas food! Allora, aspetta, aspetta. Facciamo così, facciamo così. Clap your hands. Sulle mani, sulle mani. Start, start, start. Diventiamo tutte steline. Start, start, start. Andiamo. One, two, three. More, more. One, two, three. Start, start, start. Oh, hai visto? Hai visto? Hai visto? Mary, Mary, guarda che lo faccio per te. La caccia. Oh, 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 la caccia. Maia, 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 maia. Ma perché piangi? Ma io bianco perché? Io bianco perché? I'm crying because... Aspetta, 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 aspetta. Non so perché piangi. Bisogna ricreare tutta l'atmosfera dell'atalizia. Allora diventiamo delle pecorelle. Ship by ship. Beee. One, two, three. Beee. Oh, bene, bene. Allora, Mary, adesso guarda, eh. Lo facciamo tutti. Clap your hands. Start. One, two, three. No, start. Start. After ship. Start. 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 It's okay. One, two, three. Start. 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 issenschaft. Start. constructed. Non c'è un cip! Ma io! Ma io! Ma Angela! Perché piangi? Ma io piango perché? Io piango perché? I'm crying because... Aspetta, aspetta, aspetta! Non so perché piangi, non so perché piangi! Ti chiedi? Fai il nuflone! Così, come fai il nuflone? Moooo! Altando ti chiedi! Prova! Uno, due, tre! Moooo! Clap, clap! Ok, adesso guarda, facciamo tutto! Start! E' un nuflone! C'è un nuflone! C'è un nuflone! Ohhhh! Nooooo! Ma io! Ma io! Ma io! Perché piangi? Ma io piango perché! Io piango perché! Io piango perché! I'm crying because... Aspetta, aspetta, aspetta! Non so perché piangi! Manca ancora qualcosa! Manca ancora qualcosa! Vieni, bello! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! No! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Allora, tu sei il bue a Ox. Come fai il bue? Facciamo la prova? È una bucca. Prova? Brava. A donkey. A donkey. Eeehaw! Want to breathe? Eeehaw! Eeehaw! Want to breathe? Eeehaw! Donkey! Eeehaw! Eeehaw! Anda la Trospella de Alicia. A stalle! A chute! Chute! Whoop! Ox! Whoop! Donkey! Eeehaw! Ahahahah! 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 Eeehaw! Eeehaw! aspetta! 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 non so perché piangi! la mia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.